Il contadino Gallengina, Giorgina Sorina, Gallirvina Maria, Gallirvina Gal Silvano, Silvano Lino, il contadino, entra nel pollaio con un cestino di mangine con lino Arriva all'entrega all'ito, belle belle, per mangiarne tante scudelle D'arzi il pane, dal ciongolino, esce fuori per riempire il pancino Il segolino e la gallina, lo spira il ciongolino Bravissima